Sia benedetto ci fice l'omono, com'olo si pe' bello situare. Fice la notte, poi fice lo giorno, che poi l'ha fatto crescere e mancare. Fice lo mare, tanto cupo e funo, ogni vascello che possa navigare. Fice lo sole, poi fice una stella, poi fice l'occhitto e cara Ninella. Buonasera, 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 oh, vivete un paradiso. Oh, ma questo non è che non ha vinto il premio Nobel. E' troppi film di pace. Giappa sto coso, eh. Oh, il premio Nobel, l'Oscar ha vinto. Ehi, Oscar, l'Oscar ha vinto dei manici. Ciao, l'Oscar ha vinto dei manici, no? L'ambiente è fonte di bellezza e di ricchezza. Dobbiamo averne cura e difendere. Per il nostro futuro e quello dei nostri figli. Campagna in difesa dell'ambiente, promossa e realizzata dalla Banca Popolare Pugliese. Con la partecipazione amichevole del premio Oscar Helen Mirren.